Nel 333 a.C. Alessandro Magno ha sconfitto Dario III nella battaglia di Isso. Molti pensano che la guerra sia ormai decisa, ma il più grande impero del mondo è ancora in piedi. Davanti ad Alessandro si estendono l'Egitto, la Mesopotamia e il cuore stesso della Persia. Per conquistarli servirà molto più di una semplice vittoria. Nei 3 anni successivi Alessandro conquisterà l'Egitto, fonderà Alessandria e affronterà Dario III nella battaglia che segnerà la fine dell'impero persiano. In pochi anni Alessandro passerà dall'essere re della Macedonia al padrone del più grande impero sulla faccia della terra. E la cosa interessante è che il suo viaggio è ancora all'inizio. Tutto questo in un nuovo video su Polis. Dopo la vittoria di Isso, Alessandro non si lancia immediatamente all'inseguimento di Dario III. Prima deve consolidare il controllo delle coste meridionali del Mediterraneo. Finché la flotta persiana dispone di basi militari in Fenicia ed Egitto, la Macedonia non può considerarsi al sicuro. Può sembrare una scelta strana. Dario è appena fuggito dal campo di battaglia e molti si aspetterebbero un inseguimento immediato. Ma Alessandro comprende che una vittoria decisiva non si ottiene soltanto sconfiggendo un esercito. Bisogna distruggere le risorse che permettono al nemico di continuare la guerra. Per questo motivo concentra la propria attenzione sulle città costiere fedeli alla Persia. La più importante è Tiro. Costruita su un'isola e protetta da possenti mura che emergono direttamente dal mare, è considerata praticamente inespugnabile. L'assedio dura mesi. Per raggiungere la città, i Macedoni costruiscono addirittura un enorme terrapieno che collega la costa all'isola. Dopo durissimi combattimenti, Tiro viene conquistata nel 332 a.C. La caduta della città rappresenta un colpo devastante per il controllo persiano del Mediterraneo orientale. Poco dopo cade anche Gaza, l'ultima grande roccaforte prima dell'Egitto. La strada verso il Nilo è finalmente aperta. A questo punto Alessandro non sta più combattendo soltanto per conquistare territori. Sta progressivamente smantellando l'intero sistema difensivo della Persia. Ogni città conquistata riduce la capacità di Dario di organizzare una controffensiva. Quando Alessandro entra in Egitto, la situazione è molto diversa da quella incontrata altrove. Gli egizi non oppongono una grande resistenza. Dopo secoli di dominio persiano, molti vedono nei Macedoni dei liberatori. Le città si arrendono senza combattere. I sacerdoti riconoscono rapidamente l'autorità del nuovo sovrano. In poche settimane, Alessandro ottiene il controllo di una delle regioni più ricche e prestigiose del mondo antico. L'Egitto garantisce enormi risorse economiche, abbondanti raccolti e una posizione strategica fondamentale per il controllo del Mediterraneo orientale. Per Alessandro, la conquista dell'Egitto è molto più di una semplice vittoria militare. Governare quelle terre significa ereditare il prestigio di una civiltà antichissima, una civiltà che esisteva già migliaia di anni prima della nascita della Macedonia. E proprio qui, sulle rive del Nilo, il giovane re macedone inizia a costruire qualcosa destinato a sopravvivere molto più a lungo delle sue conquiste militari. Dopo aver consolidato il proprio controllo sul paese, Alessandro viene proclamato faraone dell'Egitto. Assume i titoli tradizionali dei sovrani egiziani. Si presenta non come conquistatore straniero, ma come legittimo successore dei faraoni. Per gli egizi il faraone non è semplicemente un re, è una figura sacra, incaricata di mantenere l'ordine e l'equilibrio tra gli uomini e gli dei. Per questo motivo, Alessandro comprende rapidamente l'importanza di rispettare le tradizioni locali. A differenza di altri conquistatori, non cerca di imporre la propria cultura, preferisce integrarsi nel sistema che trova davanti a sé. Questa capacità di adattamento sarà una delle caratteristiche più importanti di Alessandro. Ovunque arrivi, cerca di presentarsi non soltanto come vincitore, ma come sovrano legittimo. È una strategia che gli permetterà di governare territori enormi e popolazioni molto diverse tra loro. Poco tempo dopo, intraprende un viaggio destinato a diventare famoso. Attraversa il deserto occidentale. La sua meta è l'oasi di Siwa. Il percorso è lungo e difficile. Le fonti raccontano di tempeste di sabbia, mancanza d'acqua e orientamento complicato nel vastissimo deserto egiziano. Nonostante le difficoltà, Alessandro prosegue. Per lui non si tratta soltanto di un viaggio religioso, è anche un gesto politico.
Visitare il santuario significa ottenere il riconoscimento di una delle più autorevoli istituzioni religiose dell'Egitto. Qui si trova uno dei più importanti santuari al dio Amon. Secondo le fonti antiche, Alessandro consulta l'oracolo. I dettagli dell'incontro rimangono misteriosi. Nessuno sa con certezza cosa venne detto. Alcuni racconti sostengono che i sacerdoti lo abbiano salutato come il figlio di Zeus Amon. Altri ritengono che si tratti di una leggenda nata successivamente. In ogni caso, quell'episodio contribuirà ad alimentare l'aura quasi divina che inizierà a circondare Alessandro. Le storie sul suo conto iniziano a diffondersi in tutto il mondo antico. Sempre più persone lo considerano un sovrano scelto dagli dei. Che l'oracolo abbia davvero proclamato Alessandro figlio di una divinità oppure no, poco importa. Da quel momento la sua immagine inizia a superare quella di un semplice sovrano. Sta nascendo il mito di Alessandro Magno. E mentre la sua fama continua a crescere, sulle coste dell'Egitto sta per prendere forma una città destinata a diventare una delle più importanti della storia antica. Nel 331 a.C., Alessandro prende una decisione destinata a lasciare un segno nella storia. Sceglie un punto strategico sulla costa mediterranea dell'Egitto. Qui ordina la fondazione di una nuova città. Secondo la tradizione, sarebbe stato lui stesso a indicare il luogo dove costruirla. La posizione non viene scelta casualmente. Alessandro comprende immediatamente il potenziale di quella zona. Si trova vicino al delta del Nilo, una delle regioni più ricche e popolate del mondo antico, ma allo stesso tempo è aperta verso il Mediterraneo e le grandi rotte commerciali. Alessandro non sta semplicemente costruendo una città, sta progettando un ponte tra mondi diversi, un luogo dove l'Egitto, la Grecia e l'Oriente si possano riunire. La città prende il nome di Alessandria. Gli urbanisti incaricati del progetto disegnano una pianta ordinata, con grandi strade che si intersecano ad angolo retto. Per gli standard dell'epoca è una città moderna, pensata per crescere, pensata per dominare i commerci del Mediterraneo orientale. Uno dei suoi maggiori punti di forza è il porto. Le baie naturali offrono protezione alle navi e permettono di creare uno dei più importanti centri commerciali del mondo antico. Mercanti provenienti da regioni lontanissime inizieranno presto a frequentare la città. Nei secoli successivi, Alessandria diventerà uno dei più grandi centri culturali del mondo. Ospiterà la celebre Biblioteca di Alessandria. Diventerà un punto di incontro tra culture greche, egizie e orientali. Scienziati, filosofi, matematici e studiosi arriveranno da ogni parte del Mediterraneo. Sarà anche la sede del celebre faro di Alessandria, considerato una delle 7 meraviglie del mondo antico. Quando Alessandro lascia l'Egitto, però, tutto questo appartiene ancora al futuro. La città è poco più di un progetto appena iniziato, ma il suo destino sarà straordinario. Alessandro fonderà molte città durante le sue campagne, ma nessuna raggiungerà la fama e l'importanza di Alessandria. Ancora oggi, milioni di persone vivono nella città che porta il suo nome. E mentre Alessandria inizia a prendere forma sulle coste dell'Egitto, Alessandro si sta preparando alla sfida più importante della sua vita. Mentre Alessandro si trova in Egitto, Dario III non rimane inattivo. Il sovrano persiano sta ricostruendo il proprio esercito. Sta raccogliendo uomini provenienti da ogni parte dell'impero, dalle province della Mesopotamia alle regioni più orientali della Persia. Migliaia di soldati vengono chiamati alle armi. La sconfitta di Isso è stata durissima, ma l'impero persiano dispone ancora di immense risorse. Dario sa che questa potrebbe essere la sua ultima occasione per fermare Alessandro. L'obiettivo è semplice: distruggere definitivamente l'invasore macedone. Non bisogna immaginare la Persia come un impero ormai sconfitto. Dopo Isso, Dario controlla ancora gran parte dei suoi territori. Possiede ancora enormi ricchezze, milioni di sudditi e la capacità di schierare un esercito immenso. Possiamo dire quindi che la guerra è tutt'altro che conclusa. Per preparare lo scontro decisivo, Dario mobilita contingenti provenienti da ogni angolo dell'impero: cavalleria persiana, arcieri, truppe provenienti dall'Asia centrale, popoli che combattono sotto le insegne del Gran Re. Mai come prima, la Persia appare determinata a difendere la propria esistenza. Nel 331 a.C. Alessandro lascia l'Egitto, attraversa il Levante, prosegue verso la Mesopotamia. Le sue truppe
hanno già combattuto per anni. Hanno attraversato montagne, deserti e campi di battaglia. Eppure continuano a seguirlo. L'esercito macedone supera l'Eufrate e successivamente il Tigri. Ogni passo lo avvicina al cuore dell'impero persiano. Ormai entrambi gli schieramenti sanno che il confronto finale è vicino. A questo punto non si tratta più soltanto di conquistare territori. La prossima battaglia deciderà chi governerà il più grande impero del mondo. Dario sceglie accuratamente il terreno dello scontro. Una vasta pianura, perfetta per sfruttare la superiorità numerica persiana, perfetta per impiegare la cavalleria e i carri falcati. Secondo alcune fonti, i persiani arrivano persino a spianare il terreno per facilitare le manovre delle proprie forze. Il Gran Re vuole eliminare qualsiasi vantaggio che Alessandro aveva avuto a Isso. Vuole una battaglia combattuta alle sue condizioni. Dario ha imparato dagli errori di Isso. Questa volta il terreno favorisce i persiani. Questa volta Alessandro non potrà contare sugli stessi vantaggi. Eppure, dopo poche settimane, nella pianura di Gaugamela, il destino dell'impero persiano verrà deciso una volta per tutte. Il 1° ottobre del 331 a.C., i due eserciti si affrontano nei pressi di Gaugamela. È uno degli scontri più importanti della storia antica. Da una parte Alessandro e l'esercito macedone, dall'altra Dario III e le immense risorse dell'impero persiano. I persiani sono probabilmente molto più numerosi. Le stime delle fonti antiche sono spesso esagerate, ma il vantaggio numerico di Dario appare evidente. Le linee persiane si estendono per chilometri. Cavalleria, fanteria e contingenti provenienti da ogni regione dell'impero occupano la pianura. Dario è convinto che questa volta la superiorità numerica sarà decisiva. Per la prima volta dall'inizio della spedizione asiatica, Alessandro si trova davanti a un avversario che ha preparato il campo di battaglia esattamente come desiderava. Tutto sembra favorire la Persia. Eppure, sarà proprio qui che Alessandro dimostrerà il suo genio militare. Tra le file persiane si trovano anche i celebri carri falcati, armi progettate per spezzare le formazioni nemiche. Lunghe lame metalliche sporgono dai lati delle ruote. L'obiettivo è travolgere la fanteria macedone e aprire varchi nello schieramento. La falange macedone mantiene però la propria disciplina. Le sarisse formano una barriera quasi impenetrabile. Quando i carri avanzano, i soldati aprono corridoi nelle proprie file, lasciandoli passare o neutralizzandoli prima che possano causare danni significativi. Intanto lo scontro si estende lungo tutto il fronte. La cavalleria persiana cerca di aggirare le ali macedoni. In diversi momenti la situazione appare estremamente pericolosa. Anche il centro dello schieramento di Alessandro subisce una forte pressione. A differenza di molte rappresentazioni moderne, Gaugamela non è una vittoria semplice. Per buona parte della battaglia l'esito rimane incerto. Un errore potrebbe significare la fine dell'intera spedizione macedone. Alessandro esegue allora una delle manovre più celebri della storia militare. Muove progressivamente verso destra, costringe i persiani a modificare il proprio schieramento e individua un punto debole nelle linee nemiche. A quel punto guida personalmente la cavalleria dei compagni. La carica colpisce il centro persiano. La linea si spezza. Alessandro punta direttamente verso Dario. Per il Gran Re è un momento drammatico. Come a Isso, vede il nemico avvicinarsi rapidamente alla sua posizione. Il rischio di essere catturato o ucciso diventa reale. Ancora una volta Dario fugge dal campo di battaglia. La battaglia è decisa. L'impero persiano ha appena subito il colpo più devastante della sua storia. Gaugamela non è semplicemente una vittoria. È la battaglia che distrugge definitivamente il potere persiano. Dopo Gaugamela, le grandi città dell'impero iniziano ad aprire le proprie porte. Babilonia si arrende. Susa cade poco dopo. Le immense ricchezze dei sovrani persiani finiscono nelle mani di Alessandro. Per la prima volta, il giovane re macedone entra nelle antiche capitali di un impero che per oltre 2 secoli aveva dominato il vicino Oriente. L'ingresso a Babilonia è un momento simbolico. Alessandro non si presenta come un distruttore. Cerca invece di mostrarsi come il nuovo sovrano legittimo dell'Asia. Mantiene molte strutture amministrative persiane. Conferma funzionari locali.
partecipa ai rituali tradizionali. L'obiettivo non è soltanto vincere, è governare. Ed è qui che Alessandro inizia davvero a cambiare. Fino a quel momento era stato soprattutto un conquistatore. Ora invece si deve trasformare nel sovrano di milioni di persone con culture completamente diverse tra loro. A Susa vengono catturate enormi quantità di oro, argento e ricchezze accumulate dai re persiani nel corso delle generazioni. Le fonti antiche parlano di tesori quasi impossibili da immaginare. La conquista dell'impero non è più soltanto militare. Adesso Alessandro dispone anche delle risorse economiche necessarie per continuare la propria espansione. Infine, il re Macedone entra a Persepoli, la capitale cerimoniale dell'impero persiano. Un luogo simbolico, il cuore del potere achemenide. Tra enormi palazzi, sale monumentali e rilievi scolpiti nella pietra, Persepoli presenta il prestigio costruito dai sovrani persiani nel corso dei secoli. Entrare lì significa qualcosa di enorme. Significa che il mondo costruito da Ciro, Dario e Serse è stato sconfitto. Secondo le fonti antiche, parte della città viene incendiata. Ancora oggi, gli storici discutono sulle ragioni di quell'episodio. Vendetta contro la Persia, errore dovuto all'ubriachezza o gesto politico deliberato. Qualunque sia la verità, quell'incendio diventa uno dei simboli della fine dell'impero persiano. Dario III continua la fuga verso est, ma il suo impero è ormai perduto. L'ordine costruito dai persiani in oltre 2 secoli sta crollando. Per la prima volta nella storia, il Gran Re non controlla più il cuore del proprio dominio. In appena 5 anni, Alessandro è passato dall'essere un giovane re macedone a padrone del più grande impero del mondo, un risultato che nessuno avrebbe ritenuto possibile. Ma Alessandro non considera ancora conclusa la propria impresa, perché finché Dario sarà vivo, per lui la conquista dell'Asia non sarà davvero terminata e il suo viaggio verso l'Oriente è ancora ben lontano dalla fine. Alessandro aveva conquistato l'Egitto, aveva fondato Alessandria, aveva sconfitto Dario III a Gaugamela e aveva abbattuto il più grande impero del mondo antico. In meno di 5 anni, il giovane re di Macedonia aveva cambiato per sempre la storia. Ma per Alessandro tutto questo non era ancora abbastanza. Il suo esercito avrebbe continuato a marciare sempre più a est, verso territori che nessun greco aveva mai conquistato. Nel prossimo approfondimento di martedì torneremo invece in Sicilia, per raccontare la tirannide di Siracusa e il confronto con Cartagine, mentre nel prossimo episodio principale seguiremo gli ultimi anni di Alessandro Magno, la sua morte improvvisa e la nascita dei regni che erediteranno il suo impero, perché anche i conquistatori più grandi, prima o poi, devono lasciare il mondo che hanno costruito.